Giorni insieme a me Fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Dalla raccolta di poesia non sono un principe a Casablanca Farfalle filigranate in vetri di Murano questi giorni di stasi e di attese queste notti di sonni convulsi brutali desideri a muovere la vita e ancora non si fermano pensieri e decasimpati domani, ieri sbalzati fuori dal presente Apro il sipario sui mondi paralleli tra patatine fritte e ville popolari Scovo puttana priva di sfocchia dietro lo schermo piatto Come da un altro mondo la sua vocina aliena sberleppa Amor, amor Accattoccio speranze e delusioni, implico sigillato Destinatario il mio destino Cometto la linguella di chiusura, sigillo di punnegato Sconfino nel banale Qui dove un notiziario intitola che non c'è festa a Casablanca Spiaccicata scandalosa memoria, non più brillo di entusiasmi Contro me stesso, trucido pirata, incatenati anamnesi alla ruota della tortura Orrò misura saldo tra passioni e delusioni, gemme, tempeste e inganni Fin quando in sconveniente epilogo, folle apoteosi di una mia poesia Sarà farfalla incastonata, mosaico, decorativo, sul giotondo opaco di una coppa Spiaccata Spiaccata Spimer Spia Spiaccata Questoهم nel related In ep Grazie a tutti. Grazie a tutti. Manca solo un rito voodoo, ogni mattina scrutare, nel controluce dei contrasti, il volo, gli uccelli pavoni. Attendere per coito fertile, configurazione astrale, spargere sale e ciabattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello, dalla folia alla scemenza, pelle disidratata da pianti inutili, scoppiano i timpani, ai canti di sirene. Il neurologismo, amore, è solo una carezza sulla cotta. Sarebbe giusto chiudere, adesso, al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri, superstizioni, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile. Sarebbe giusto. Sarebbe giusto. Sarebbe giusto. Sarebbe giusto. Sarebbe giusto. La raccolta agli angoli degli occhi Agli angoli degli occhi Agli angoli degli occhi sotto vilizia Min che prepara a morte Nostalgia Passa più parti Lampo di tempo indietro Indietro secoli E sempre come sempre Cambia Se non adesso A morte La raviola lascia il pensiero E posso ancora muovermi Venerti accanto E senti La corteccia Vecchia E in grida Dalla raccolta davanti al tempo Alla carezza gelida Vive odorose dalghe Sabbia Costrutta a forma di castello Dalla fantasia panciulla Regna di sole E di sapore di pesce Vento compagno Di lunghe solitudini Soffio della mia vita Soffio della mia vita Quando era Suo dominio Il mare Quando sognavo Nella tua ebbrezza Regni Acque Da sì duomo Tori sospinti Arriva Sui miei piedi Docili Alla carezza gelida Acque Insensate Indomite Coraci Gracili giganti Deformati Dalla fantasia del tempo Necessità di sonno Al ritorno Modig Bb Bb C C PARP Dalla fantasia del tempo Dalla fantasia del tempo Rontasia del tempo La raccolta la sangue del peccato, amico, no, ho poco tempo per essere la copia antica di me stesso, ho come bianca leggenda attesa da voce di grotta, sommersa tra chele e d'anagosto, insinuante, ed ansia d'alga incerta e russi di onda nebulosa, mi punge una figura di uomo nudo, con un volto incastonato da denti spezzati e un cuore in mano. C'è ancora, se voglio, un goccio di pazienza. C'è ancora, se voglio, un goccio di pazienza. Dalla raccolta agli angoli degli occhi, bagna la pioggia di un'ora tarda i giorni dell'estate. tardo a venirti incontro e non mi scuote l'odore più bello della polvere, la mia polvere bagnata. attendo il sonno più lungo di luce che mi conquisto sperando di tante parole, vissute molto in fretta, alla luce dei neon e delle immagini riflessi. Se giunge un canto, se giunge una goccia, se cerca un nome, almeno quello d'anni, come il Dio. e che si vede un canto, se vede un canto, se vede un canto. e la raccolta sasciuta. Verunice e i suoi direlli. Ma tende stanotte il mio domani, mantice di fisarmonica regina nella balera dove mi invito, ostico a stante, a dare una misura alla mia sete. appare il riguardoso senso di memoria di lei, l'altra bugiarda che andava in altalena morrubosa perversione, se i miei perdoni inammissibili, ma costa, l'ingannatrice residuo lemmo, vagheggiato teorema di improvvisi giri, mortificante e fine alla dolcezza, divaricata sintesi, risucchio d'anime. mortraggia l'unidolo inaccettabile, polimice impasto ai cani, ed io sarò d'antico nella sabbia. moderno la visione unica e lascio, verunice ai suoi direlli. Non canto e non sorrido, aspetto l'alba sveglio. piang μια nombinano Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quel fiore che vive una notte per ogni cent'anni. Come vai a parlarmi? Ricordarmi qualcosa. A quest'ora. A quest'ora. La pelle ubriacata come se io stessi ancora ad un geraggino nell'ombelico vuoto piccola coppa e a grande mano stendessi al freno al collo. Girati. Tutta la scena. E natiche. Piùva. Sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi. Come fai a parlarmi? Con la tromba di rigidità presa in due ore su un letto di tovaglie. Publichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Con la tromba di pistola. Buon pochì. Buon pochì. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dalla raccolta alla sagra del peccato c'è un patto. C'è un patto cronere nel mio dono. Tu devi prendere la mia sedia, la birra, il sigaro, la pella per nascere. Giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore, lo cerchi, ti sfugge, lo stringi per essere. Gnaccio di Frigelia ed Alessandro, col cuore di un poeta. Gnaccio di Frigelia ed Alessandro, col cuore di un poeta. Gnaccio di Frigelia ed Alessandro, col cuore di un poeta. Gnaccio di Frigelia ed Alessandro, col cuore di un poeta. Dalla raccolta davanti al tempo. Ceri nel buio di una notte, oltre desiderate vane trasparenze. Desiderate notti, quando solo si sentiva muovere, senza posa, incantata. Una mano su un poeta. Una mano su un cuore. Ed era niente, finanche l'eterno. Era dolciva. E lo spaccava. E lo spaccava. Fiore di neve su azzurro. Sele sul mio cammino, di una scala mostrava e velava, e tu che pure velavi. Cieli mi è chiuso di una stanza, a orti sopra di sumare speranza. Speranza di ritorno. Solitario a cartile e volo d'affetto. Veloce abbaglio che la mente perdona. E chiuderò nell'ossessione incerta. Dalla raccolta, la mia vita mai vissuta. Ci cala, ormica. Impiperiti, i racconti che non ho mai scritto mi offendono, nel bagno a mezzogiorno, mentre ci vetto a radermi la barba. in autocolo stereo, durante il breve tratto tra l'ufficio e casa. Al bar di Gilda, nella stradina che conduce al porto, a notte, quando si giudono i recettori esterni del mio corpo. Inorridi. Le mie poesie stracciate nelle bozze mi spiano. Il bagno a notte fonda, mentre mi vengo in piedi per scommesse. In auto nelle notti, durante sbandate e derapate. A night, club night, nell'anciporto della galleria. All'alba di ogni giorno, quando l'altrui silenzio è il mio concerto. Isteriche. Le donne che non ho mai voluto amare, mi sfidano. Nel bagno, all'ora della doccia, mentre trastullo il corpo nei ricordi. in autocolo amata, se sono in fuga, verso il Bosco dei Misteri. A bar della stazione, su quel binario di un treno mai partito, nei pomeriggi in cui la fa rispiro del mondo, è la mia noia ed è la mia fotografia. Ignota. La vita che non ho mai vissuto mi aspetta dietro l'angolo di casa o forse sulle scale di una neggia oppure sotto il ponte rifugio dei barboni. Autore dei sovrappositi Dalla raccolta la mia vita mi è vissuta, credevo. Ho scandagliato non fratti, grigiastre fenditure, malsane sudditanze per la mente, la mia, la tua di te che non lo sai, la sua di chi m'amava, l'altra del viscolo. I sensi atropizzati, indormivigli indotte, l'ombrico nella mila per scrivere poesie. Credevo. Ho carezzato muschi, verdognoli tappeti, esuberanze futili ai margini del cuore, il mio, il suo di lei che non capiva, il tuo di te che sempre amavi, l'altro della battona. La mente assente, dalla pelle respirando colori, piumino incipriante gole per scrivere poesie. pensavo. A scicolo e brogliacci, vogliassi di ammuffiti salvati dai mille traslochi di vita, la mia, la mia che non ho smesso di donare, la mia che non ho smesso di godere, la mia di gnazio. Il mondo fuoristanza mi scopro uomo in giro, tra fronzoli e pepite per scrivere poesie. e giuro. Il mondo fuoristanza mi scopro uomo in giro. il mondo fuoristanza mi scopro uomo in giro. Inna di persone che andормa scalese la mia La raccolta davanti al tempo Vanire in dolcezza di forma Sospesa apparenza Nel gorgolo di volute fughe E' l'ultimo ponte E tutto si genera nuovo Sparso tra fossi gli avvi Poi l'ombra assorbe Ora che ogni do sciudersi E' l'altro Stimoli, palpiti, inganni Accuminata nobilità Passione senza pensiero E' l'ombra assorbe E' l'ombra assorbe E' l'ombra assorbe Ci risveglieremo Un po' confusi Nel prima con il poi Avvinti e tu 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 mi inviterai In fine mia Al brivido più lungo E' l'ombra assorbe E' l'ombra assorbe E' l'ombra assorbe